Partite. Hazel Shell sarà più veloce, seguita da Red Crystal, che a sua volta tallonato all'interno dalla Cambita, quest'ultima avanza, poi Hunting Horse che lascia in coda al largo Vado di Siella. La Cambita non trova opposizione all'interno, in maniera molto gagliarda assume l'iniziativa e non si frena una volta che è passata, mantenendo molto brillante la prima fase di corsa. Al secondo Hazel Shells con le maniche che verdi, che è seguita da Red Crystal, all'interno del quale c'è spazio sia per Vado di Siella con le maniche verdi, ancora lungo la corda Hunting Horse con la giubba azzurra. In avanti la Cambita si è un margine ampio rispetto ai suoi avversari, che rimangono raggruppati nella sua scia a distanza comunque. Al secondo c'è sempre la favorita Hazel Shells, al terzo posto al largo Red Crystal, al cui interno gravita Hunting Horse, e a chiudere il gruppo Vado di Siella. Siamo sulla curva, il margine della Cambita è stato ormai dimezzato da Hazel Shells, che ha la leader nel suo mirino. Red Crystal che non si lascia da parte, rimanendo al fianco della favorita, più dietro invece Hunting Horse, a chiudere Vado di Siella, accompagnato dal suo interprete. All'ingresso retta d'arrivo la Cambita prova a ripartire, ha rubato ancora qualcosina in curva su Hazel Shells, che adesso però rompe l'indugio e si butta al suo inseguimento, più dietro viaggia sempre Red Crystal, poi Vado di Siella e a chiudere Hunting Horse. Hazel Shells passa di prepotenza sulla Cambita, deve allungare sul tentativo di ritorno da parte di Red Crystal e sta finendo bene anche Vado di Siella. Hazel Shells in piena fuga dai suoi avversari, l'unica minaccia a questo punto è di Vado di Siella, che però ancora molto dietro rispetto a Hazel Shells, che ancora tre lunghezze chiare sul suo avversario, che non si dà per vinto e prova a rintuzzare. Lei è ancora in vantaggio, Hazel Shells su Vado di Siella, che ci prova ancora, ma il palo si avvicina e Hazel Shells completa il suo percorso sullo stesso Vado di Siella, al terzo Red Crystal. Un quick double in apertura di giornata per Antonio Fresu, che concede il bis con Hazel Shells, la scuderia Miragrigna ai colori, il signor Miliani al training.